Sono così stanco. Ho passato tutta la vita a cercare di essere qualcosa di incredibile, di innaturale, di irrivenente. Per tutta la vita ho corso, perché qualcosa mi ha sempre inseguito. Un cane sporco, lungo e pieno di rabbia. Questo è quello che vedo e si guarda dietro di mie spalle. Questo è quello che mi definisce da sempre. Tutto il mio intero mondo è definito da un abbagliare sordo e peschino, ma dalle orecchie, bocca chiuse, poca speranza. Io mi sono nascosto fin da quando ho memoria. Ho imparato prima a fingere, poi a dissimulare e infine ad esaltare questo uomo, che uomo non è stato mai. Che felice non è mai. Che bambino non è stato mai. E così ho creato un feticcio per me stesso, da amare e da concedere. Ho stretto la mano al mostro e ci ho amalato un pazzaro. Uno di quelli che non spegnono le candele. Un pazzaro leggero e pieno di sentimento. Uno di quelli che ti fanno girare la testa e l'anima. Per sempre.